Amiamo la musica e spesso le diamo forma, ibridi. Una linea marca quel confine. Viviamo parte del nostro tempo in oranula, nelle nostre giovanili convinzioni. La linea dorme nelle pieghe dell'anima, ma negli anni più maturi della vita si scalda a divenire incandescente. Ameremo l'emanazione che si nutre delle nostre molte parti e che fanno il territorio in cui avremo sicura cittadinanza. Sarà il contenitore della nostra energia che senza direzione si disperderebbe. La nostra musica toglierà la lingua e il suo potere separante, oltre l'eterogenità dei linguaggi, perché spregiudicata li potrà contenere anche tutti. Sarà finalmente tracciato il nostro luogo d'appartenenza, non con l'isolamento, ma attraverso l'abbattimento delle barriere, permettendo le diverse culture dei nostri padri di farcare quel confine, arricchendosi reciprocamente. Rescriviamo la nostra storia con le note. tra identità multipla, sradicamento e ritorno. Gli esami come vanno? Beh, ho finito tutti quelli di quest'anno. Con che media? 27. 26,7, veramente. Senti, stavo pensando, mentre parlavi, che effettivamente ci vuole uno che spieghi l'attività del locale più da vicino. Beh, potrei chiedere se mi prendono come cameriera. In fondo lei lo sa, l'ho fatto già un'altra volta. Esatto. E mi sembra sia un pochino più assurda. e quando i knew i had to face another day, lord, you make me feel so tired. E se mi va male come pensato, è un pochino più assurda. È un pochino più assurda. È un pochino più assurda. L'ho fatto già un pochino più assurda. L'ho fatto già un pochino più assurda. oa yahua oa tamaxoto kube e le chagate goryo kofiretika oa yahua tarichahu ma'ata amido y iswodato nimo oma yuma e oma maseona miutasee namori mami e miutasee Oh you ah ha, oh you day in day to start Oh you money, oh you ah ha, oh you day in day to start